Intorno al lago artificiale del Tirso, nel centro della Sardegna, si estende una vasta zona di altopiano. È una delle parti dell'isola che reca come poche altre i segni di una storia che si perde nel più remoto passato. I nuraghi, qui particolarmente numerosi e imponenti, testimoniano la eccezionale importanza che questa zona deve aver avuto già nel periodo prelatino per la civiltà delle popolazioni indigene. Con i Romani la zona divenne uno dei grandi centri militari dell'isola e insieme il punto di raccordo delle sue principali vie di comunicazione. Sono ancora evidenti fra i cespugli dell'altopiano i resti dell'antica strada che attraversava da nord a sud l'intera Sardegna. Del resto, l'aspetto stesso dei paesi che sorgono da queste parti prova a sufficienza quanto profondamente sia rimasto qui impresso il segno dell'antico. E più ancora lo prova il permanere di certi arnesi e strumenti, come per esempio questi carri a ruota piena, tipici di epoche assai lontane da noi. Ma la testimonianza più rilevante e nel medesimo tempo più suggestiva della intensa e molteplice esperienza storica vissuta da questa zona è data oggi dalla festa di San Costantino. Qui, infatti, in vista del lago sorge un santuario che si apre solo per pochi giorni dell'anno, verso l'inizio dell'estate, e a cui accorrono numerosi fedeli e pellegrini da ogni parte della Sardegna. Il santuario è dedicato appunto a San Costantino Imperatore ed è in onore di questo singolare personaggio che si svolge annualmente, seguendo una tradizione profondamente radicata nell'animo delle genti sarde, una delle più caratteristiche sagre popolari dell'isola. Qui non si nota quella varietà di costumi che rende così tipiche le feste di altre zone della Sardegna, come ad esempio quelle della Barbagia o del Campidano. Tuttavia, a qualsiasi osservatore non potranno sfuggire gli abbondanti elementi di colore che questa festa presenta fin dalla sua fase preparatoria. San Costantino è Costantino, l'imperatore romano, personaggio di indubbia importanza nella storia della cristianità, ma che non è mai stato riconosciuto come santo dalla Chiesa, la quale non di meno accetta oggi come ieri la spontanea religiosità a cui si ispira il culto popolare che in questi luoghi gli si rende. Naturalmente, anche questa festa, come ogni altra della Sardegna, non manca dell'aspetto commerciale. Dai dolciumi ai giocattoli, dai rosari agli articoli di merceria, gli oggetti più diversi vengono offerti alla gente da questi venditori, che hanno tirato su le loro variopinte bancarelle per l'occasione. Il paese di Sedilo, vicino al santuario, è un po' il quartiere generale della festa, che appunto perciò viene considerata per tradizione la festa di Sedilo.
È di qui infatti che parte ogni volta, dopo aver ricevuto dal parroco gli stendardi di San Costantino, il manipolo degli spericolati cavalieri che parteciperanno all'Ardia. L'Ardia, che è l'avvenimento centrale della festa, è una sorta di carosello che si svolgerà attorno al santuario, qualcosa di mezzo tra una competizione agonistica e un rito devozionale. Ma soprattutto è una grande rappresentazione scenica collettiva e come tale infatti pare abbia preso forma nei primi tempi del cristianesimo per evocare un episodio di notevole importanza storica di cui fu protagonista Costantino. L'episodio cui si ispira la manifestazione è la battaglia del Ponte Milvio. La stessa parola Ardia sembra richiamare con la sua etimologia la famosa guardia creata da Costantino per difendere il vessillo su cui aveva fatto imporre il segno di Cristo. I cavalieri si dispongono su un poggio prospiciente il santuario. L'ordine che assume il gruppo è il seguente. In testa 3 cavalieri che parrebbero rappresentare Costantino e i suoi generali, spalleggiati da un manipolo di vessilliferi. In coda, senza vessilli, l'esercito nemico di Massenzio. La partenza è decisa all'improvviso dal vessillifero di testa. La fisionomia agonistica della corsa si esprime nello sforzo dei vessilliferi di non farsi superare dagli altri cavalieri, contrastando con qualsiasi mezzo il passo agli avversari.